Seppanò, non l'avete l'esitazione, vai ad attaccarla alla seconda, ti aspetti che Stai facendo o no? Dai Deve sempre di frontale Eccolo Vado, lo gano, quando vuoi Vai Ultimo giro, vai Vai Oioio in go Dalù Stai in piedi Non ha calciato Cazzo, se li vai già da di là Dai Fate attenzione, cazzo Forza Vai Ma non perché но perché No Vai Ma non perché Tant karciato C'è Ma non perché va